Divino. Io non ho mai fatto male a nessuno. È lo spettacolo che uccide. L'arte sboccerà dalle tue paure. Ricordo il tuo maestro. Lui era degno di essere ricordato. Lo spettacolo inizia. Ascolta, non ho bisogno di un dio. Ho bisogno di più tempo per la mia produzione. Sorrisi e urla. Io porto entrambi. Mi piacciono le composizioni violente. Tre. Due. Come faccio a lavorare se continuo ad essere interromto? L'arte richiede una certa crudeltà. Hai svegliato qualcosa di profondo in me. A volte, il silenzio è assordante. Fuori dal mio palcoscenico, sei musica di sottofondo. Preferisco lavorare con sveltezza. Ti renderò famoso. Sapevo che avresti trovato il tuo posto in scena. Io sono un bardo senza voce. Un danzatore senza gambe. La morte di tuo padre ha interrotto il mio spettacolo. Tu sarai il suo sostituto. Quando ti troveranno, piangeranno. In scena! In scena! Come posso rinnovare tutto questo? La vostra guerra è stata una produzione di tutto rispetto, ma non aveva anima. Quando tutto sarà finito, comprenderanno il mio genio. Te lo dico prima che tu me lo chieda. Tansì, il tuo vestiario ti fa sembrare grasso. Veramente grasso. Ho una clientela molto esigente. La morte è certa, ma l'uccisione deve essere elegante. Bramo i melodrammi. Ispirato. Urli e lanci asce. Pittoresco. Per i noxiani ucciderei uno sport. Ma è arte. Attraverso il mio lavoro, tu trascenderai. Invidio il silenzio. Perché io devo fare rumore. Questi sono stati disegnati da un troglodita. Sublime. Se sporco questo costume, sarò oltremodo infastidito. Continuerò fino a che non mi fermeranno. Due. La tua musica non ha l'impeto di un capolavoro. E' molto semplice. Quando sparo, loro danzano. Sono delle marionette. Io muovo i fili. E loro danzano. Danzano. Canteranno. Balleranno. Moriranno. Quattro. Trovo il tuo perato veramente, veramente noioso. Mi danno del pazzo. Tutti gli artisti lo sono. No. Il momento prima dello sparo. E' doloroso. Che terribile arrangiamento. Sono nervoso prima dello spettacolo. Ma ho bisogno di questa adrenalina. L'arte dovrebbe terrorizzare. Le tue opere saranno dimenticate. Io sono l'avanguardia. L'arte giustifica la sofferenza. Dov'è il dramma in una morte pacifica? Vengono. Vivranno quest'opera. Fino alla loro morte. Imparerai cos'è la vera bellezza. L'arte è instabile come l'argento vivo. Aspetta il tuo momento. Sei qui solo per annunciare la mia entrata. Quanto è goffa la tua nazione. La favola degli amanti dei destini intrecciati. Cercavo un gobbo. Non uno zoppo. Incompetente. Un'icona non deve dare spiegazioni. L'invasione noxiana dovrebbe essere un avviso. Abbiamo bisogno di produzioni più elaborate. La coreografia è mia. Così tante armi. Senza ragione. Ostile. Respiro l'atmosfera. La simmetria è noiosa. Io offro un servizio esclusivo. Tendo a uccidere la concorrenza. Qual è la menzogna? La maschera? O il mio volto? Porterò la quiete nella tempesta dei loro cuori. Preferisco che i miei attrezzi facciano bang. No! Tutti in scena presto! Grandioso! Hai troppe battute. Uccidere è una dolce tristezza. Che parole sgraziate! Chi è il tuo sceneggiatore? Ed ora si alzi il sibario. Eccezionale! Il mondo è crudele, ma non deve essere anche brutto. Nella carnificina io sboccio come un fiore all'alba. Pensavo che i diamanti fossero i migliori amici di una donna. Puoi prendere la mia anima se starei zitta. Hai cercato di rinchiudermi e di bloccare la mia opera. Ma la mia arte non può essere fermata. Suppongo che dovrò accontentarmi di questa scenografia da quattro soldi. Delizioso! Sono il bifurche come te a ricordarmi quanto poco si è progredita la nostra cultura. Questa scenografia è al di sotto del mio talento. Ma la farò diventare arte. Sì, la pistola è un'ironia. Ho fatto molte prove. Il mio lavoro pone delle domande, ma non ho mai le risposte. Con la mia tecnica, uccidere diventa arte. La tua è una storia di vendetta, pistole e fantasmi. Che originalità. Che originalità. Sarai poesia. Un'ironia. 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 Le mie opere migliori. Ogni proiettile sarà una danza. L'estasi dell'uccisione. L'estasi della prima. Questo è il tuo sipario. Sono puro come le mie opere. Ogni proiettile è una parte della mia anima. Ogni colpo è parte di me. Non tollero questo orrore. Perché qualcuno dovrebbe ascoltare una creatura così orreda? Favoloso. Il troppo stroppia, anche quando si parla d'oro. Chi mi critica ha spesso una vita molto corta. È così difficile lavorare in queste condizioni. Un guitto non può mettermi in ombra. Hai sbagliato a uccidere il tuo maestro. Ne avevo bisogno per questo spettacolo. Fate partire la musica. Io li farò danzare. Io toccherò il tuo cuore. Devo attendere fino a che la composizione non sarà perfetta. Un, due, tre, quattro. Un, due, tre, quattro. Mi hanno pagato per fare uno spettacolo bello da morire. L'arte non segue la ragione. Non sono sicuro di volere un'altra maschera, comunque. La faccia del tuo assassino è identica alla mia. Prezioso. Io sono l'avanguardia. Tu sei il passato. La morte non dovrebbe essere veloce. Dovrebbe essere un'opera d'arte. Mi sono erto dal fango e dalla polvere. Sono un fiore di loto. Io sono bellezza. Canta per me. Guarda le mie marionette danzare. Scarpe di Ionia. Tristemente ovvie. Tuo padre era un uomo misericordioso. Il suo fallimento non verrà dimenticato. La passione mi obbliga a farlo. Sarebbe tutto più facile se il sangue fosse di vari colori. Il mio mistero è chiuso in me. Mi sento ispirato. Suppongo che tu sia la rappresentazione di un minimalismo primitivo. Ma ti manca la mia tecnica. Solo la perfezione. Solo la perfezione è accettabile. Faccio quello che altri non fanno. Porto innovazione. Che lo spettacolo abbia inizio. Ho piani molto elaborati per te. Tutti indossano una maschera. Io ho deciso di creare la mia. Sarai stupendo. Darò loro un'opera di morte. Svelo il mio vero volto solo al pubblico. Questa composizione manca di qualcosa. Tu mi ispiri. Al centro del palco. Io dirigo la morte. Inizia la vostra ultima scena. Questo spettacolo ha bisogno di più estero. La vita non ha significato. Ma la tua morte lo avrà. La morte è la mia tela. La pistola. Il mio pennello. Il rosso è un colore primario. Lo spettacolo non si ferma mai. Solo le mie azioni ti renderanno memorabile. Sono schiavo di questa passione. Questa è la mia vocazione. La tua gente confonde il rumore con l'importanza. Mi sono state commissionate troppe noiose pantomime nella tua nazione. Il palcoscenico è pronto. Che temero! Pensi di poter fermare la mia pièce teatrale? Un costume, un po' di trucco, uno spruzzo di sangue. Non c'è tragedia con un fuoco rapido. Non mi perderei mai il tuo spettacolo. Vivo per gli applausi. Per questo tu morirai. Io ispiro azioni. Danziamo. L'estasi prima di premere il grilletto. Adorabile. Il lavoro è ciò che conta. Nessuna poesia è alla pari con la mia arte. Sono incompreso. La bellezza non può essere malfagia. Meraviglioso. Non posso essere bravo. Devo essere perfetto. Quattro. Ricordo tuo padre. Pensava di potermi censurare. L'oro va tantissimo in questa stagione. Giuro che ogni spettacolo sarà l'ultimo. Non mento ogni volta. Inizia la vostra ultima scena. È con la sola volontà che metto in moto il mio pensiero. Se bello vuoi apparire, un po' devi soffrire. Perfettamente a tempo. Non c'è nulla per me oltre a questo. La fine è importante in tutte le cose. Il pubblico mi attende. C'è dell'arte qui. In attesa. Il mio teatro è la mente. Offro cadarsi per i miei clienti e per le mie vittime. Il delizioso momento. Prima che il sipario si alzi. Questo è il mio amore. Non sei nulla in confronto al mio genio. La tua vita non aveva valore prima di me. Ogni elemento deve essere al suo posto. Preparatevi per il finale. Prima volevi uccidermi, vero? Imparerai che le idee e l'arte non si possono uccidere. Dietro ogni maschera se ne cela un'altra. Questo è quello che voglio vedere. Affronta la folla e sanguina per loro. Evidentemente non hai mai fatto uno spettacolo a Ionia. Mi chiedo cosa pensino quando mi vedono. Il mio talento giustifica le mie azioni. Il tuo finale sarà un duetto. Solo quando la pistola spara mi sento vivo. Non hai immaginazione. Non posso resistere all'arte. Uno, preparatevi per il finale. Sorridi, tutti ti stanno guardando. Solo nello spettacolo mi sento veramente vivo. La felicità è una pistola fumante. Ogni proiettile è una canzone. Conosci solo l'armonia. La discordia è l'anima dell'arte. Tre, dovresti imparare l'aria del silenzio. Tutti indossiamo una maschera, ma la mia è creata con cura. L'essenza di una cosa si rivela solo nella sua assenza. Non posso vivere senza l'euforia della ribalta. Tu appartieni alle ombre. Nessun pubblico ti ama. Il grilletto di un'arma carica ci sussurra di agire. Quattro, uccido sempre con stile. Ho pianificato la tua performance finale da molto tempo. Ho superato me stesso questa volta. I miei clienti si aspettano il meglio. Balla per me. La perfezione non è abbastanza. Quando parli, non sento una dea ma un idiota balbettare. La perfezione non è abbastanza. Grazie.